Lingue e dialetti. Buongiorno amiche e amici, questa è Lingue e dialetti, trasmissione antagonista dello sradicamento della globalizzazione culturale. Al microfono, come sempre, in questa occasione Giovanni Polli, che vi augura anche nella sua lingua alla Buondì, ma soprattutto al Bund op Disna. Naturalmente buon pomeriggio. Allora, oggi riprendiamo un po' a fare i contatti, ad avere contatti soprattutto con voi. Abbiamo avuto nelle ultime puntate, tra l'altro intervallate da qualche salto di turno, abbiamo avuto comunque degli ospiti davvero di grandissima levatura, ospiti musicali, li ricordiamo, i Coralia. E oggi mi piacerebbe invece riprendere un attimo a chiacchierare con voi, non tanto del più del meno in generale, ovviamente, ma del più del meno per quanto riguarda la nostra tematica, che è, come sapete, ormai da 18 anni, la rivalutazione, la ripresa in carico dei diritti linguistici, dei diritti delle lingue, dei locutori delle lingue regionali o minoritarie, volgarmente e erroneamente chiamati dialetti molto spesso. Allora, innanzitutto una piccola nota di servizio, voi ritrovate anche chi sta guardando questa trasmissione in Hangout, quindi in formato video, sia in diretta sia in registrata, ovviamente la potrete rivedere tutte le volte che vorrete con comodo. E ecco, la nota di servizio è che le ultime 2 puntate con i Coralira, tra l'altro essendo state puntate musicali, ho preferito averle come registrazione che molto presto metterò a disposizione su podcast, come al solito, comodamente rintracciabile dalla pagina Facebook della trasmissione. Ricordo, la pagina Facebook della trasmissione è Lingue e Dialetti con la E commerciale, trasmissione radiofonica bisettimanale in onda su RPL, quindi potete, se non l'avete ancora contattata, potete contattarla, dare il mi piace e mandare i vostri messaggi, tutto quello che volete, e ovviamente io poi do un'occhiata. E questo è un po' il canale di comunicazione continua 24 ore al giorno, 7 giorni su 7, 365 giorni all'anno. Pensate un po' che gran comodità internet e i social network. Allora, do anche il numero di telefono per i vostri interventi, 02 66 20 35 29, interventi che possono essere relativi a curiosità, segnalazioni, soprattutto commenti e voglia di riprendere un po' questo cammino insieme. Ci siamo lasciati indietro parecchio arretrato, sicuramente non abbiamo ancora parlato, non abbiamo ancora riportato la cronaca di quella che è stata l'assemblea nazionale del Comitato per la salvaguardia dei patrimoni linguistici. Sicuramente lo farò prossimamente. Ne abbiamo parlato prima dell'assemblea che si è tenuta a Roma e la promessa di parlare comunque compiutamente di quello che è emerso non l'ho dimenticata, ne parleremo in una delle prossime puntate con i protagonisti. Però abbiamo già qualcuno che ci ha raggiunto al telefono. Pronto? Pronto, ciao Giovanni, sono la Carla. Takuma come al cantone. Sì, cominciamo bene. No? Sì. Vai. Vabbè, dai. A proposito della solita lingua, no? Sì. Avevi fatto una ghignata. Me metti i miei pensieri, i miei ricordi, quel che viene in mente, cerchi di mettere il più se possibile nella mia lingua. Sì. E ho trovato un commento per si leggere. Ma l'italiano non esiste per te, se no imparalo. Va bene. Ha corrisponduto a tono insieme a me e altri miei amici che fai la stessa roba. Un qualcuno addirittura la tira in ballo la torre di Babele. Mamma mia. Sì, ma guarda, se no, la malafede, ignoranza ovviamente fatta crescere dalla malafede di chi continua a disprezzare il diritto alla pluralità di lingue, no? Perché poi la cosa schizofrenica è, da una parte tutti piangono quando escono i vari report che dicono ci sono 5.000 lingue, ne muoiono 2 alla settimana, per cui bisogna salvarle, eccetera, no? Poi dall'altra, quando uno alza la testa per cercare di salvare la propria, gliela fanno abbassare immediatamente con le cavolate che poi tu stai riportando, no? Ecco, questa è un po' la schizofrenia della società attuale. Come diceva prima, corrisponde a tono, vuol dire che normalmente parli la mia lingua. Sì. Logicamente, se vuoi fuori dal territorio o se parli con una persona che so che la capisce, no,
parli in lingua franca, è logica, no? Vabbè, E comunque questo... i me ne avuto, come oggi ho detto anche diverse volte, il problema non è mio. Ne vedo che lei incalì su Facebook e scrive in marchigiano. Eppure la studia, la paese superiore, è molto più istruita come la sua nonna. Cioè, della serie tradotto con il pensiero comune ai noi, anche se ha studiato, continua a scrivere in dialetto, ma che strano, appunto. no? Ecco, questa è la cosa che stupisce. Cioè, me lo dico un tono ironico, È chiaro, è chiaro. perché va benissimo, sono d'accordissimo, e poi nelle Marche le abituali, sì. E mi piace per quello, quindi il mio ambudo la brasisce perché fa una roba bellissima, e quindi sono d'accordissimo. Ecco, volevo dire così. Comunque, perfetto. buon lavoro e grazie a tutti. Grazie a te, Ciao. ciao Carla, grazie del tuo cantunin. Pronto? Ora, era il cantonin della Carla, adesso che è il cassettino del Franceschino. No? Franceschina, allora, come la va? Va bene, se arrivi la Carla, va. Volevi salutarla per radio, ma... Alenaccio, Alegiano Monaccio. Vede sempre da corsa, quella d'ora. Allora, quale novità da quel di Arona, dove era in ballo una tua lettera all'amministrazione comunale, giusto? Sì, lì ancora non si sa niente, non siamo più sentiti, più di niente, ma... Penso che la cosa sia sempre valida, no? Sia sempre in ballo. Ma lo voglio sperare, perché se non ci sono amministrazioni quantomeno amiche di queste battaglie, che poi le battaglie le fanno, non so dove andarle a prendere gli altri. Chiamalo Alberto, che magari ti dà retta, chiamalo. Grandissimo sindaco Gusmeroli, che per altri motivi è stato rieletto a maggioranza, diciamo, bulgara, anche se non sta molto bene dirlo, ma andando da soli contro il mondo, se non ricordo male, no? Quindi proprio, sì, ma però diciamo chiaro che qua da Arona, da quando ho preso in mano lui l'amministrazione, è stata veramente un cambio di rotta che abbiamo recuperato in 5 anni, quello che abbiamo perso in 20-25 anni. A manca ma domai cartei adesso però, lo so, mica l'ho già detto. Vediamo un po' di riuscire a tornarci sotto. Uma fa 30, fuma 31. Infatti. Altre notizie di Arona che ti posso dire, siccome la tua trasmissione, oltre alla lingua, rispetta anche le tradizioni, la cultura dei territori e tutto, ti posso dire che questo weekend alla Rocca di Arona, è nato San Carlo Borromeo, domenica ci sarà la giornata del FAI, con le visite guidate a quello che rimane del castello della Rocca di Arona, con la strada segreta, ci saranno i volontari anche della Rocca, gli amici della Rocca, tra i quali faccio parte anch'io, sono onorato che sono quelle persone che hanno dato una mano per farvi aprire con le mani proprio, col lavoro, col sudore, con la fatica, questo splendido posto che appena sopra da Arona c'è una vista che è meravigliosa, che vedi tutto il lago fino ad arrivare alla Svizzera, le montagne, poi hanno messo anche dei canocchiali per vedere bene tutti i posti. Niente, è un bel posto, e se qualcuno vuole andare a vedere un posto bello, particolare, suggestivo, caratteristico, con anche nozioni di cultura, di storia di Arona, di tutto quello che c'è stato qua nel Lago Maggiore, e così domenica è una bella occasione per andare a vedere quello. Poi ci sono in giro altre cose. Questa settimana c'è il mondo nella nostra zona, per esempio su Nebbiuno ci sarà la transumanza degli animali che passano e vanno nelle stalle dagli alpeggi, con tutti i contadini, con i mercatini, a Nebbiuno che rimane praticamente nell'Alto Vergante. Ci saranno delle belle castagnate in giro, tra le quali mi sembra ne voglio nominare una perché sono molto affezionato, a San Maurizio d'Opaglio, praticamente poi ci spostiamo sul lago d'Orta. C'è un paesino, una frazione che si chiama Briallo, e tutti gli anni fanno una bella castagnata con mercatini, fanno cose del territorio, torte, le castagnate, c'è veramente bello. Anni fa c'era anche due ragazzi che erano venuti a suonare, uno la piva e uno la gironda, uno strumento... Sì, c'è la ghironda. Ghironda con l'H. La ghironda. Ecco, quello strumento lì era molto particolare perché è un borgo praticamente, diciamo, di montagna, ma non troppo perché è collinare, però è molto bello, infatti c'è tantissima gente, ci saranno i bus a navetta, per quello è molto caratteristico, perché andare su in macchina poi dopo, paesino piccolo, si riempirebbe subito, le macchine poi non si spostano più, e quindi è una zona molto molto viva su quello che
concerne il discorso di feste, eventi, manifestazioni. Assolutamente, Francesco, assolutamente. Io sono fortunato a abitare in questa zona qua perché veramente mi piace un casino. E poi stavo leggendo un libro, anche che parla qua della nostra zona, che è l'Antiquarium Medio Novarese, volume 2, edito dal GASMA, che è un gruppo che è un'associazione che fa tutte queste cose culturali, storiche, così, molto interessante, che c'è su praticamente dalla preistoria, anche molto prima, che non c'erano gli uomini, gli esseri umani, i materiali, varie cose che hanno trovato, come si chiama, i sassi, i graniti, le varie che hanno trovato nel sottosuolo, e da lì anche le persone poi dopo si sono stabilite perché c'è stata la vegetazione, tante cose. Comunque io sono un po' ignorantotto, no? No, però ti piace, ti affascina, e chiaramente tu stai trasmettendo con queste informazioni, stai trasmettendo anche magari un suggerimento ad altri ascoltatori, che è esattamente quello stesso, identico, di andare alla ricerca della storia, ma anche e soprattutto delle cose semplici e territoriali. Proprio tu hai parlato di castagnate. Le castagnate, c'è ad esempio questa di Ingria, ho qui un volantino: castagnate domenica 25 ottobre alle 15:30, Sagra della Castagna con merenda sinoira, vin brûlé. Ecco, pensate un po', Valle Soana, Associazione Nazionale Città del Castagno. Ecco, quindi voglio dire, ci sono dei momenti qui autunnali in cui aggregazione e rientrare in contatto con la propria terra, un po' di marketing territoriale, perché questo ci rimane poco altro, no? Allora cerchiamo di sfruttarlo bene. Per avermi fatto parlare, per aver detto queste cose che credo che magari qualcuno possono anche interessare, perché il weekend insomma si prevede che sia un po' brutto, un po' bello, però sicuramente se qualcuno fa una bella passeggiata, venire a vedere dei luoghi particolari che sono il Lago Maggiore e il Lago d'Orta, assolutamente sì, ovviamente su questo sai benissimo che sfondi i portoni aperti, e non restate in casa a farvi intontire da quel cavolo di televisione, spegnetela. Ma anche delle partite, è meglio andare in giro per favore, di vino, fare una chiacchierata, farli in lingua, per favore. Grazie Francesco, un abbraccio. Ti ringrazio, un abbraccio, ciao. Spazio a Francesco, anche perché appunto lui, a parte il fatto che parla della sua terra, che poi en passant è anche la mia, però questo non c'entra niente, ecco, è anche un po' un metodo, come la Carla suggerisce il metodo nell'approccio alla nostra materia, che da parte mia è un metodo forse anche un pochettino alto, nel senso che parliamo di diritto, parliamo di leggi, parliamo di linguistica, parliamo di metodo di consapevolezza, eccetera. Poi bisogna anche ricordarsi che le persone, quelle che non trasmettono in radio ma che ascoltano la radio, però hanno bisogno giustamente anche di sentirsi dare dei suggerimenti un pochettino più vicini alla loro realtà. Ecco, quindi sicuramente Carla, sicuramente Francesco, un ottimo metodo per avvicinarsi anche a quello che è il territorio. Chiaramente lui parla del suo, ma ciascuno ha il proprio, dove tutte queste cose avvengono, dove ci sono queste iniziative e dove queste iniziative meritano di essere seguite e utilizzate anche proprio per veicolare quello che è il nostro messaggio di rivendicazione, di attenzione territoriale. Pronto? C'è qualcuno? Ciao, sono Paolo di Milano. Ciao Paolo, benvenuto. Grazie. Volevo chiederti se puoi spiegarmi una cosa riguardante le banconote svizzere. Aiuto. Dimmi, magari se ha attinenza Io non ne ho. Attinenza con i dialetti, con le lingue e con i dialetti, non è una domanda di economia. Sì, no, appunto, che dico, metto le mani avanti, non parlarmi, non ho soldi svizzeri purtroppo. Tranquillo. Vai Paolo. Perché sulle banconote svizzere c'è scritto il valore della banconota in 4 lingue diverse. Sono le 4? Non so se hai notato. Sì, come no. Non le ho, ma le ho viste qualche volta. Sì. In fotocopia. Ecco, sì, qualche facsimile ogni tanto, è capitato. Sì. No, ma a parte gli scherzi. Svizzera romancia. Sono 4 lingue. Certo. Lingue. Il francese, il tedesco, l'italiano. Sì. E una lingua che sembra il dialetto lombardo. No, allora è il romano. Quando io ho detto Svizzera romancia è perché adesso poi l'ho pronunciata in maniera pessima, chiedo scusa. È comunque la quarta lingua nazionale o confederale o federale, comunque la quarta lingua nazionale svizzera, è stata riconosciuta come tale, ed è il romancio. Il romancio è denominato tale una varietà di quello che nella frontiera dello Stato italiano viene chiamato ladino, giusto per essere intesi, no? Quindi è una lingua che non ha niente a che vedere con il lombardo, se non perché è una lingua romanza.
adesso a parte il bisticcio che mi viene da romancio a romanzo, ecco, romancia è comunque derivante comunque dal fatto che è una lingua romanza. Il lombardo, la lingua lombarda, purtroppo sulle banconote svizzere non c'è, perché il lombardo o ticinese, in questo caso, ma è la stessa identica cosa, cambiano le denominazioni, è ai noi considerato anche lì un dialetto dell'italiano, quindi non ha una valenza linguistica e di ufficialità di lingua nazionale, così come peraltro, giusto così per dare anche un po' il senso di tutto il discorso, non ce l'ha il tedesco svizzero, Schweizerdeutsch, che è il vero tedesco parlato dagli svizzeri. Non è il tedesco di Goethe, quello parlato dagli svizzeri, ma è un'altra lingua, potrebbe essere differente, e che per qualcuno è un dialetto svizzero, eccetera. Però anche quella non è lingua ufficiale, la lingua ufficiale è il tedesco di Goethe, così come la lingua ufficiale italiana è l'italiano, non il lombardo. Ecco, volevo chiederti perché diciamo sulla banconota c'è scritto Banca Nazionale Svizzera. Sì, è chiaro. Poi è chiaro che però, scusami, vai. assomiglia molto al dialetto valtellinese comasco, no? Sì. Quindi questo, tu dici che questo romancio non ha niente a che fare, però mi sembra che ci assomiglia però. Allora, è chiaramente una lingua di confine, è anche del confine, ci sono i canton grigioni, no? Si parla nei grigioni soprattutto, che è un cantone di confine tra l'area italofona, chiamiamola così, l'area, ecco, e appunto il resto della Svizzera. E c'è da dire appunto che facendo parte dell'area ladina, come il ladino italiano, che italiano nel senso dello Stato italiano, dove però in Svizzera non si chiamano ladini ma si chiamano romanci, c'è questa vicinanza sia geografica che dal punto di vista anche dell'essere entrambe, sia il lombardo che il ladino, lingue romanze. Però sappiamo benissimo che per i linguisti italiani la lingua lombarda non esiste, sarebbe un dialetto italiano. I linguisti italiani separano l'area italiana, che per i linguisti italiani comprende il lombardo, da un'area ladina che per i linguisti italiani è diversa. Sono tutte distinzioni fatte ovviamente per motivi politici, ricordiamolo, no? Che linguisticamente la lingua lombarda è una lingua romanza tanto quanto lo è la lingua ladina. Ecco, poi i linguisti italiani politicamente hanno deciso di non ritenere esistente la lingua lombarda, la lingua piemontese e via così, e via discorrendo, perché per questioni eminentemente politiche. Sappiamo anche molto bene che i linguisti, quelli che possono esercitare la professione universitaria nelle università che non sono quelle italiane, hanno ben altre visioni e scrivono ben altre relazioni in merito a queste lingue. Paolo? Va bene, grazie. Grazie a te. Ecco, purtroppo sì, era già capitato qualcuno, forse nei tempi molto indietro, che mi avesse chiesto: ma cosa vuol dire Svizzera Banca Nazionale Svizzera? Vuol dire che gli svizzeri quantomeno la lingua ladina la riconoscono come romancio, ovviamente non come ladino, come romancio, lo riconoscono come lingua nazionale. Potrebbero fare qualche passo in avanti, sì, c'è anche chi lo chiede, il dibattito sull'utilizzo scolastico a livello di full immersion nelle scuole della prima infanzia, della primissima infanzia, quindi asili nido, scuole materne. Dello Schweizerdeutsch ne avevamo anche parlato, perché si è aperto il dibattito, perché le maestre degli asili nido e delle materne devono parlare il tedesco di Goethe ai dei bambini nelle cui famiglie il tedesco di Goethe non lo parla nessuno, ed è anche una sacrosanta obiezione che può essere fatta, no? Ecco, quindi il dibattito per qualcuno è acceso, sia il tedesco, lo Schweizerdeutsch, quindi la lingua tedesca parlata nella Svizzera, quindi lo Schweizerdeutsch, una lingua che potrebbe essere anche diversa, no? È diverso sicuramente il frisone dall'olandese, e probabilmente io non ho fatto studi approfonditi, neanche li potrei fare perché non sono linguista, ma probabilmente il frisone differisce dall'olandese meno di quanto lo Schweizerdeutsch differisca dal tedesco standard di Goethe. Probabilmente sì. E ancora una volta io torno a dire, è tutta una questione politica. Poi sul fatto che anche il cosiddetto dialetto ticinese, in realtà è una parte della lingua lombarda, non abbia un riconoscimento e una valenza ufficiale, questo lo sappiamo.
la Svizzera italiana, il Canton Ticino, tiene molto culturalmente all'italofonia, quindi non c'è questa necessità di dare una valenza co-ufficiale a una lingua come quella lombarda accanto a quella italiana. Questi sono problemi, però come vedete torniamo a parlare di ordine politico e non linguistico. Allora, a proposito di problemi politici e non linguistici, io ero rimasto a leggervi, ad anticiparvi una girandola di perle che sono uscite dalla penna dello scrittore Bruno Morchio. E tutto questo perché? Perché finalmente anche in Liguria, nella regione Liguria, è arrivata una disposizione legislativa regionale che prevede l'insegnamento del ligure nelle scuole, no? Adesso poi anche qui dovremo affrontarlo con un po' più di compiutezza di termini, però questo è come emerge dai giornali, come emerge dalla cosiddetta informazione. Quindi si è aperto il dibattito e, come sempre quando si aprono i dibattiti, scendono in campo gli intellettuali a schiera, schierati con l'ufficialità, e chissà come mai questo avviene sempre quando c'è una parte politica in particolare che porta avanti questi provvedimenti. Poi che potevano fare di più, fare di meno, è una cosa appunto che meriterebbe un discorso a parte. Però fatto sta che un provvedimento a favore della legge della lingua dei territori è passato in Regione Liguria, l'anno scorso ne è passato un altro in Regione Emilia-Romagna, che tra l'altro ha fatto giustizia dell'abrogazione di quello precedente, no? Perché appunto hanno cancellato una cosa senza nemmeno sapere che cosa stavano cancellando, l'hanno rimessa hanno ridato una legge per le parlate dell'Emilia e della Romagna, e tutti contenti, tutti d'accordo, tutti gli applausi possibili e immaginabili. Quando questa cosa qua viene fatta da una regione che evidentemente non gode dei favori della stampa e dei salotti bene e dei salotti chic e di tutto quello che conviene che sia nelle alte sfere, allora arrivano gli intellettuali a sparare sparare cazzate magari, no? Ecco, qualche volta rivendico il diritto di dire anch'io qualche parola un po' in francese. Dobbiamo dare la linea a Giulio Cesare, che ringrazio per la parte tecnica, per qualche istante di pubblicità, dopodiché riprenderemo e leggeremo queste perle di saggezza dello scrittore Morchio. Sotto costo €1. Il drone DJI Phantom 3 Standard con fotocamera Full HD e funzione Follow Me a €799. Risparmiamo €120. da prendere al volo. Promozione valida dal 9 al 18 ottobre. €1. Batte forte sempre. La notte di RPL diventa magica. Percorsi nella memoria. Lasciati emozionare. Un mondo di musica per risvegliare le tue emozioni. Davide Volpin ti aspetta il martedì notte dalle 23:30 per viaggiare alla ricerca della passione, dell'energia e della magia della musica. Percorsi nella memoria. Martedì sera alle 23:30 su Radio Padania Libera. Per traslocare ho scelto Grillo Antonino, perché hanno cura del mio trasloco e del mondo in cui viviamo grazie a Ecotrasloco. Scegli Grillo Antonino, il trasloco della tranquillità che rispetta anche l'ambiente. Chiamalo 02 43 52 24. Digital Radio Flash. Ciao, sono Alessio. Ma la Digital Radio è una nuova radio? No, è un sistema nuovo per sentire la radio che ami con una marcia in più. Molte radio trasmettono già in digital, come questa per esempio. Ci puoi ascoltare con un suono perfetto. Lo sapevi? E allora muoviti a scoprire di più su digitalradio.it. Digital Radio, il suono perfetto. Anche Radio Padania è in Digital Radio. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, chiama il numero 02 66 23 44 22. Domenica 8 novembre in Piazza Maggiore a Bologna per gridare la nostra voglia di lavorare e di sperare in un futuro migliore per i nostri figli. Mandiamo a casa Renzi, domenica 8 novembre, Piazza Maggiore a Bologna. Io ci sarò, aspetto anche te. Ti aspettiamo a Bologna in Piazza Maggiore domenica 8 novembre alle ore 12. Trova il pullman più vicino a te, chiamalo 02 66
234 234 oppure vai su www.liberiamoci.com. E ritorniamo in diretta, questa è Lingue e Dialetti, chi vi parla Giovanni Polli, e ritorniamo anche ad affrontare appunto questo signore, questo personaggio. E d'altra parte lo so che io prima ho usato una parola in francese, no? Che è un modo di dire quando uno dice una parolaccia, e d'altra parte l'ho fatto perché sono un po' sceso al suo livello, no? Visto che avevo già letto questo articolo che dà conto di come questo scrittore abbia definito lo studio del dialetto a scuola una C pazzesca, e quindi evidentemente una citazione fantoziana sulla famosissima scena in cui se la prende con il Cineforum che ripropone la famosa corazzata Kotiomkin con la K, perché non volevano poi dare troppo fastidio al capolavoro di Eisenstein, che è la corazzata Potiomkin. Piccolo po' di filologia fantoziana non fa mai male. Ecco, quindi una C pazzesca, quindi questo signore che si permette evidentemente di parlare il linguaggio popolare popolano non se ne avrà a male se io prima ho detto che lui non fa altro così facendo che sparare una cazzata. Va bene, adesso fatto gli scambi ad altissimi livelli intellettuali, perché ormai gli intellettuali ormai anche loro evidentemente ragionano e parlano e si esprimono in volgare, non nel senso di volgare dantesco. Allora leggiamo questo articolo che vi avevo già letto, ma ci ritorno perché merita ancora una volta che sia dato conto a chi ci sta ascoltando del livello del dibattito. Con un post sulla sua pagina Facebook, lo scrittore Bruno Morchio commenta la notizia dell'introduzione dello studio del dialetto ligure nelle scuole, etichettandole come, virgolette, una C pazzesca, C puntini puntini. Qualche giorno fa la giunta regionale ha annunciato di aver stanziato 20.000 euro per insegnare il dialetto ligure nelle scuole. Con tale somma sarà finanziato un bando a cui potranno partecipare le associazioni iscritte al registro regionale del terzo settore, anche riuniti in associazioni temporanee di scopo. Questo perché l'assessore Sonia Viale aveva sottolineato come fosse importante per far conoscere storie e tradizioni ai bambini mantenere viva la conoscenza del dialetto. L'iniziativa, ancora detto Viale, vuol promuovere la cittadinanza attiva degli anziani e la promozione di scambio generazionale. Questo effettivamente è uno dei punti di forza dell'utilizzo della lingua del territorio, no? Comunicare, mettere in comunicazione le generazioni. E vediamo invece a cosa dichiara, anzi scrive sulla sua pagina Facebook Morchio, autore della fortunata serie di libri sull'investigatore genovese Bacci Pagano. Confesso di essere un ignorante, ottuso, imbecille, poi vedremo anche di che cosa com'è, perché non li ho letti, quindi, ma credo che dopo questa presentazione mi passerà anche un po' la voglia di farmi venire la curiosità di leggerli, quindi starò nella mia gretta ignoranza. Allora Morchio non crede affatto nell'idea. Sembra che l'arrivo dell'esercito leghista al governo della regione Liguria, ecco qua il motivo vero dell'attacco, no? Per cui quando si deve attaccare, fare un attacco politico, allora anche le cose che evidentemente sono state proposte, perché era una proposta della giunta precedente del centro-sinistra, quella di portare ovviamente anche con l'appoggio della Lega questo va a Sandir, però ricordiamo che anche le giunte precedenti di opposto colore, quindi evidentemente simpatiche a questo scrittore, avevano proposto anche quelle una legge a favore della lingua ligure. E invece qui la butta tutta in cacciara politica. Sembra che l'arrivo dell'esercito leghista al governo della regione Liguria produrrà un effetto sensazionale. Quello che noi genovesi e liguri aspettavamo da tempo. Verrà introdotto nelle scuole lo studio del dialetto. Quindi effettivamente ne sentivamo la mancanza, sarcasmo a profusione. In quanto scrittore che ha giocato con il dialetto nei suoi romanzi, ambisco a dire la mia. Si tratta di una C puntini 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 pazzesca, degna di un'ideologia ottusa e imbecille. Eccolo qua. Allora, visto evidentemente il sottoscritto, il sottoparlato, insomma, che vi sta annoiando alla radio, si vanta evidentemente dopo questa onorificenza di essere imbevuto di un'ideologia ottusa e imbecille pure lui. Chiamatemi ottuso, imbecille e come dice Morchio, e io sarò molto contento di questa vostra riconoscenza.
Allora dice senza mezzi termini Morchio, innanzitutto perché comporterà una spesa inutile, è ovvio, no? Perché tutto quello che non va a ingrossare evidentemente associazioni o circuiti amici sono spese inutili, in quanto il fenomeno della sparizione dei dialetti gallo-italici nel nord-ovest, ligure, lombardo, piemontese, ha ragioni storiche profonde e non può certo essere arginato introducendo un'ora di insegnamento nella scuola. Ora, che qualunque persona normodotata intellettualmente o mentalmente, sa benissimo che con un'ora di insegnamento della lingua del territorio nella scuola non si arresta il declino, questo lo sappiamo tutti senza chiamarci Bruno Morchio, ecco. Però sicuramente si possono gettare dei semi spiegando ai ragazzi, ai bambini, alle bambine, alle ragazze, agli studenti e agli alunni, spiegando anche l'importanza di una lingua del territorio che non è soltanto robi vecchi, come poi lo stesso Morchio dirà, ma è qualcosa d'altro. Questo giusto per chiosare quello che sto leggendo. In secondo luogo, eccolo qua, perché sarebbe più utile e saggio, eccolo qui, non ottuso imbecille, ma utile e saggio, investire su altre discipline, il benaltrismo di regime, guardalo qua. Allora, sarebbe più utile e saggio investire su altre discipline e magari provare a insegnare sul serio ai nostri figli una lingua straniera. Possibile che in Italia studiamo 8 anni l'inglese senza impararlo? In terzo luogo, perché mica sono finite, no? In terzo luogo perché il dialetto, al pari del basto degli asini, del forcone e della vaporiera, appartiene a una cultura morta, che è bene salvaguardare aprendo musei. Sembra che probabilmente lui ascolti la mia trasmissione. Quando me la prendo sempre con la lingua del territorio ridotta ad arnese dei vecchi mestieri o destinata alle teche dei musei, guarda un po', per lui è così, gioco forza, no? Non ci sono santi, quei museali di catalani, quei museali di gallesi, quei museali di baschi evidentemente non la pensano come lui, sono anzi piuttosto vivacini e piuttosto anche incazzatelli, non sono molto morti e mummie da museo, però bisognerebbe spiegarglielo facendo dei disegnini, perché evidentemente la sua altezza, al di là che è ben diversa dalla mia ottusità e della mia imbecillità, forse non è sufficiente per ascoltare queste povere parole di un ottuso o un imbecille. Allora, cultura morta che è bene salvaguardare aprendo musei ed aree archeologiche, ma senza illudersi di restituire alla vita il quotidiano. Qualcuno si sognerebbe di rimettere in circolazione le locomotive a vapore, e facciamo allora anche una bella tavola rotonda invitando il presidente boliviano Evo Morales. Voi sapete che io lo cito non a sproposito, ma perché è uno di quei casi di leader di un paese che ha talmente a cuore la lingua dei popoli nativi da aver dato degli impulsi politici e economici alle università. Che cosa devono fare? Proprio la rivitalizzazione attraverso non la reimmissione delle vaporiere, qui evidentemente sai, il luogo comune, sapete, i luoghi comuni sono qualcosa di inestirpabile molto, molto, molto spesso, ma rinominando in quechua e in aymara, per esempio, i treni ad alta velocità, ecco, al di là poi di quello che uno ne pensi. Quindi siamo ancora all'incomunicabilità, al processo, alle intenzioni. Quindi a nessuno si insognerebbe di rimettere in circolazione le locomotive a vapori, veramente, e poi come deve finire? A spese dei cittadini, of course, di corsa, tradotto per un inglese che solo un ottuso e imbecille come me può conoscere così maccheronicamente. A poche ore dalla pubblicazione della notizia, e qui concludo anche questo articolo, il professore universitario e studioso del dialetto genovese Franco Bampi, tra l'altro titolare e responsabile, fondatore dell'associazione Accompagna, giusto per essere precisi, ha postato sulla sua pagina Facebook questo articolo chiedendo in genovese ai suoi lettori che cosa ne pensassero e scatenando decine di commenti a difesa della lingua della superba. Meno male, decine, forse anche qualcuno di più, no? E va bene, ovviamente tornerò perché non certo su questo scrittore che di pubblicità ne ha avuta fin troppa, ma su tutta la questione riguardante la nuova legge, o comunque la disposizione, adesso tecnicamente non so se sia una legge o che cosa, comunque ha una nuova disposizione regionale ligure per portare la lingua ligure nelle scuole.
E io vi voglio anche, visto che siamo in Liguria, anticipare che questa sera, e quindi venerdì 16 ottobre per chi ci sta ascoltando in diretta, quindi questa sera, Ligurian Que torna in diretta sul Primo Canale, l'appuntamento con il genovese e esattamente proprio con la competenza linguistica del professor Franco Bampi. Un abbraccio anche a tutti gli amici che seguono il TG anche in senese e le trasmissioni in ligure della televisione genovese Primo Canale, i quali ovviamente vanno tutti, per quello che può valere, per quello che possono valere, vanno tutti i miei complimenti. Pronto? So che c'è una telefonata, 2 telefonate. Pronto? Giovanni? Sono qua. Ciao, sono Fabrizio di Cernobbio. Ciao Fabrizio. Ciao Giovanni. Senti, volevo solo stabilire una cosa. Il genovese è una lingua? Sì. Allora. Il napoletano è una lingua? Sì. Il siciliano è una lingua? Sì. E allora perché questo premio Nobel dell'ignoranza, che il premio Nobel sulla cultura sappiamo chi le prende e dunque il premio dell'ignorante basta, no? Questo personaggio, no? Se facesse questo discorso, andando a fare discorsi a Napoli, secondo te me lo prendono? Non credo con le carezze. Bravo, ciao, grazie. Ciao Fabrizio. Pronto? Sì, ciao, sono Francesco da Varese. Ciao Francesco. Anche intervengo per questo articolo di questo esimio. E una cosa, innanzitutto perché questo qua non si è fatto sentire anche quando è uscita la notizia di quella scuola cui stanno insegnando il romeno. Sì. Mi piacerebbe sapere l'utilità del romeno, visto che dice che sia detto inutile, invece bisognerebbe insegnare lingue straniere, mi piacerebbe sapere appunto il romeno, l'utilità. Sì. Forse per riuscire a comunicare con quelli che ci vengono a rubare in casa. E l'altra cosa che voglio dire però è in sua difesa che riesco a capirlo, perché un intervento del genere è di chiaro stampo politico, infatti esordisce nell'articolo dicendo che il problema nasce dalla vittoria del centrodestra alle ultime elezioni. Evidentemente, perché la sua giustificazione arriva quasi da di quel dialetto, per stare nel tema della sua trasmissione. Perché quando brucia il il fumo è il freno del co, e quindi è il fumo che ha tirato in ballo. Ciao, grazie. Ciao Francesco, grazie. Ma una cosettina poi sulla questione del romeno scuola la dico, sarà anche un po' controcorrente, ma voglio fare un ragionamento un pochettino più a mente fredda. Chissà se c'è qualcuno in linea. Pronto? Ciao. Ciao, sono Armando di Bresso. Ciao Armando, benvenuto. Ciao. Senti, no, c'entra un po' poco. Ti sto dicendo che sto tornando da una bellissima conferenza tenuta da Carlo d'Asburgo. Sì. Che sarebbe l'attuale re del Lombardo-Veneto, se fosse. Sì. Su il ruolo della Mitteleuropa nella politica mondiale e il ruolo che può avere in Europa. Sì. Una cosa veramente interessante, questo personaggio mi ha veramente impressionato per la sua cultura politica, geopolitica, eccetera. Veramente, veramente interessante. Era ospite del Dipartimento di Scienze Politiche della Cattolica. Ecco, cosa è emerso da questo incontro in particolare per quanto riguarda i territori? C'è qualcosa che puoi... Per quanto riguarda i territori, lui dice che sicuramente nell'Europa attuale non c'è rispetto dei territori. Questo è ovvio. Che sicuramente i territori andrebbero rispettati, quindi lui è sicuramente per una Europa fortemente federalista. Dei popoli e delle nazioni, immagino, no? Delle nazioni, dove per nazioni intendo le nazioni vere, non gli stati, no? Sì, infatti questo è emerso chiaramente dalla sua locuzione. D'altra parte era anche un po', se vuoi, la politica degli Asburgo. Assolutamente sì, il rispetto, ricordo il rispetto nell'impero anche delle religioni, grande rispetto delle religioni a condizione che stessero in pace e non facessero politica, no? Poi uno vuole essere musulmano, cristiano, era esattamente quello che voleva essere. Esatto, questo è stato veramente, veramente interessante, ma soprattutto mi ha impressionato l'inglese con cui ha parlato, certo. L'inglese meraviglioso, veramente. E la cultura che ha dimostrato sia dal punto di vista politico, scienze politiche, la visione completa mondiale della politica. E io mi sono sentito un verme come italiano pensare ai nostri politici. Ti ringrazio, grazie. Non so se ti è utile questa roba, ma...
No, è utile sicuramente, anche perché è un'altra testimonianza di come, se il dibattito viene fatto a livelli non di battute fantoziane, ma a livelli di evidentemente un pochettino intellettualmente più alti e anche un pochettino più onesti, evidentemente può... Questo è partito, se vuoi, dalla prima conferenza veramente a livello mondiale, che è stato il congresso di Vienna. Certo, assolutamente. È risalito indietro un po' nella storia, è venuto giù piano piano fino a esporre quello che lui pensa sul futuro dell'Europa e sul ruolo che la Mitteleuropa può avere nel futuro come unità potente dal punto di vista culturale ed economico. Ti ringrazio, grazie, veramente potrebbe anche molto interessare. Sarebbe interessante appunto approfondirlo, chiaramente non in questa trasmissione, però è un po' il fulcro di tutto il discorso, l'Europa dei popoli. Ecco, poi che qualcuno etichetti con segnali stradali tutta questa visione, a me interessa zero, perché comunque questa è o l'Europa dei popoli o non è, o è l'Europa delle banche e dei dittatori, per cui c'è poco da discutere dal mio punto di vista. Pronto? Ciao Giovanni, sono Anna da Bià. Ciao Anna. La tua trasmissione mi è sempre piaciuta, ma che ci sei a mu? Dai. Davvero, so che ci romperà le piccole palline, anche se sono olive. Il nostro dialetto della nostra lingua. Sì. Mica una certa età che lo insegna in Meneud. Sanno tutto. Certo. E la carisna, e la sibretta, e la muglietta. Ma tutti anche i fiori, non l'arabo. Grazie Giovanni. Un abbraccio Anna. Ciao, grazie. Beh, un ragionamento un pochettino così, che io faccio non ideologicamente e da cultore o comunque da assertore convinto che più lingue si imparano meglio è. Allora, la questione del romeno scuola, io l'ho conosciuta attraverso alcune testimonianze di Ladispoli, perché poi parliamo di Ladispoli, no? Quindi non parliamo di situazioni... Allora, il romeno scuola a Ladispoli nasce per iniziativa del governo rumeno, che ha messo a disposizione dei fondi perché laddove vi siano comunità di rumeni, e questo teoricamente qualunque governo dovrebbe fare, no? Possiamo perdere quello italiano, però noi pensiamo per esempio all'insegnamento della lingua piemontese laddove in Argentina è forte la comunità piemontese. Pensiamo al fatto che il Talian, cioè il veneto del Rio Grande del Sul in Brasile, è diventata una delle lingue ufficiali del Brasile, no? Ecco, la lingua veneta è ufficiale in Brasile e in Italia, ben se ne guardano. Ecco, e lì ovviamente come lingua ufficiale è una lingua scolastica anche, no? Quindi sinceramente a me dà poco fastidio, anzi dico vabbè, è una cosa in più il fatto che ci siano delle scuole che accettano finanziamenti perché si insegni una lingua. La lingua romena è una lingua degnissima come tutte le lingue del mondo. Il problema nasce quando si perdono un po' di vista i presupposti perché queste cose avvengano. Perfetto, arriva il console tedesco che dice do un aiuto al Goethe Institut e non so se lo fanno, immagino di sì, sto facendo un esempio puramente teorico, o al Goethe Institut, o che ne so, al liceo linguistico che frequenta mia figlia, do un aiuto perché si studi meglio il tedesco. Benissimo. Sappiamo che le scuole possono ricevere dei contributi da parte di enti comunque qualificati, perfetto. Allora se una scuola accetta da un governo legittimo come quello rumeno dei soldi perché insieme ad altre lingue si insegna anche il rumeno, a me sinceramente non dà fastidio. Quello che dà fastidio è la retorica che poi avvolge tutto questo problema qua, dove viva il rumeno perché bisogna far parlare il rumeno perché è una questione di integrazione eccetera. No. Allora insisto, si può studiare il cinese, il mandarino, lo swahili, il wolof, ma ogni lingua che per motivi evidentemente didattici, con l'autonomia didattica una scuola vuol fare entrare nel proprio curriculum, benissimo, perfetto, è una conoscenza in più. Quello che però io non riesco a sopportare, e personalmente lo dico anche con termini un pochettino più forti, ma oggi li ho già usati per cui non ne uso altri, quello che io non riesco a sopportare sono le prese di posizioni intellettuali chic di chi dice il lombardo è un dialetto, il lombardo, il ligure, il romanesco di Trilussa, no? Parliamo di Ladispoli, per cui andiamo in un'area sicuramente non padana, sono lingue del passato, valgono come la soma per gli asini e quindi vadano nei musei e non si insegni a scuola, piuttosto si insegni il romeno.
Allora, io non ho niente, e l'ho detto prima, per cui ho sgomberato qualunque, non ho niente contro il romeno a scuola, ma per la miseria, se qualcuno mi viene a dire che la lingua del territorio, la lingua storica tutelata in sede europea non deve entrare nelle scuole, allora gli chiedo conto di tutte le altre cavolate che sono state dette in precedenza. Ecco, poi si può obiettare che le ore di studio sono tali, non si possono forzare, allora si facciano delle scelte, si possono fare delle scelte e poi lì sta alle autonomie degli vari istituti scolastici operarle e si scelga che cosa si vuole fare. Però che si venga intellettualmente, in maniera intellettualmente disonesta, a dire si studi piuttosto una lingua che non la tua, o comunque quella del territorio dove che tu vivi, e quella che tra l'altro il Consiglio d'Europa ti chiede di tutelare, allora a questo punto dico, signori, ripassiamoci i fondamentali, dopo parliamo seriamente, anche del romeno a scuola. Pronto? Pronto, buongiorno Maurizio. Giovanni, non Maurizio. Scusi, sì. Questa gente è fuori dal mondo perché una serata della settimana c'è una trasmissione con una tavolata con tutti i cibi liguri e poi c'è in diretta delle persone che chiamano per dire il nome di un oggetto, il nome dell'altro oggetto in genovese, e poi avevano fatto anche un piccolo telegiornale in genovese. Sì, il primo canale. Lì che sono veneta lo ascolto, ma è ovvio, perché mi piace impararlo. Ma è scusa, ovvio, ma è ovvio, ma stiamo scherzando. Ma sono fuori di testa, hanno il callo nel sedere quella gente lì. Più che altro, ciao, più che altro hanno simpatie politiche, un po' come il discorso di togliere un cartello perché chi l'ha messo sta antipatico, no? Ecco, un po' il solito discorso di sempre. Insomma, non cambia mai. Pronto? Eccoli qua Giovanni, Claudio dalla provincia di Cuneo. Ciao Claudio. A tutti. Ciao. Ringraziando in provincia di Cuneo piemontese ancora una lingua diffusa. Assolutamente sì. La parlano, quindi è un polmone di resistenza naturale della lingua piemontese cuneese, assolutamente sì. La grande. Assolutamente, le radici sono molto profonde qua e sarà difficile che le taglino perché sono proprio nell'io profondo, c'è una coscienza collettiva. Io è la prima volta che ti chiamo, anche se ti ascolto da anni. Benvenuto Claudio, mi fa piacere che mi abbia chiamato. La trasmissione è magnifica, non dobbiamo arrabbiarci quando vediamo questi articoli. Usando l'inglese, questi articoli dove criticano la tutela delle radici sono, come dicono gli inglesi, for coyons. Quindi, io ho parlato in francese, tu in inglese, va bene, ci siamo capiti. E quindi non ce la prendiamo. Questi hanno trovato un luogo naturale dove sfamarsi, raccontano queste favole e poi la gente si autoconvince. Io volevo però solo aggiungere a questo ragionamento un elemento. La scuola in Italia per anni ha sempre fatto una grande violenza sulle persone che avevano addirittura una cadenza, se non un'inflessione delle proprie lingue. È da lì che è nato il vero male. Lo sradicamento è partito di lì. E quindi oggi la gente si è convinta che usare la propria lingua, vada fatto sottovoce, perché anche se la usi è divisiva, cioè ti differenzi dagli altri. Allora preferiscono insegnare lingue straniere complete, completamente diverse dalle nostre, e non riconoscere la dignità delle nostre. Pensiamo alla Genova, la Superba, che nel Mediterraneo... Che lingua parlavano su quelle navi? Non parlavano di sicuro l'italiano. Ma scherziamo. Dai. Quindi siamo fieri di chi siamo, delle nostre origini, e quando usiamo la lingua madre, che è la lingua piemontese, lombarda, ligure, qualunque lingua, pensiamo che diamo anche dignità alla nostra storia. Claudio, questo è quello che voglio dire. Chiamami più spesso perché comunque i tuoi ragionamenti sono belli, proprio belli. Belli. Ti ringrazio, Grazie. non mancherò. Ciao. Un abbraccio a tutti, grazie. A te. Ciao. Ma no, è chiaro che è un po' un gioco il mio, non è che non dormo la notte perché leggo quello che scrive il signor Morchio, ma per l'amor del cielo, libertà di espressione per tutti. Non è questione di arrabbiarsi, di farsi sangue cattivo, è un gioco, no? C'è chi dice una cosa, chi deve rispondere. Il mio compito qui a questo microfono è chiaramente dare conto. Tanti mi dicono ma non facciamogli pubblicità, non vale nemmeno la pena di rispondere. No, invece la pena di rispondere vale, ma non perché sia il signor Bruno Morchio, ripeto, io i suoi libri non li ho letti, ed è un peccato perché magari scrive anche bene. Un altro grandissimo che purtroppo ci troviamo
come nemico su tante battaglie è Camilleri, Andrea Camilleri, però i suoi libri li ho letti e sono bellissimi. Il commissario Montalbano io lo ritengo una narrativa stilisticamente e non solo stilisticamente geniale, per cui la grandezza di uno scrittore sta nelle sue opere, quando ovviamente sono delle belle opere, delle grandi opere dal punto di vista letterario. Molto spesso i grandi artisti, con i grandi artisti è un po' difficile fare dei discorsi che esulino il loro angolino visuale, di solito effettivamente sì, in quel caso piuttosto ottuso come apertura sul mondo. Quindi è chiaro che Andrea Camilleri molto spesso ha parlato del federalismo a sproposito, a vanvera, dicendo delle cose assolutamente opposte rispetto a quello che sono. Ecco, però questo non toglie niente alla grandezza di Andrea Camilleri. Certo che io Andrea Camilleri lo conoscevo come scrittore, punto. Signor Bruno Morchio non lo conosco, e se si presenta con questo biglietto da visita neanche mi interessa conoscerlo. Magari sarà, ripeto, lo scrittore veramente da Nobel, il miglior scrittore del mondo, ma chi si presenta così non mi fa avere una grandissima voglia di approfondire la conoscenza, neanche dal punto di vista artistico. Ecco, poi le cose invece vanno dette, vanno letti questi articoli, perché bisogna assolutamente conoscere gli argomenti o i non argomenti o gli disargomenti degli avversari. Se noi dobbiamo poi uscire per strada e trovare quella che è la vecchina o il signore o il ragazzo che dico ma parla mia dialetto perché capisci nessuno adesso. No, allora dobbiamo invece spiegargli che quello che gli hanno detto in televisione, che lui ha trovato sui giornali, non è propriamente la verità, magari ce n'è un'altra di verità, e allora dobbiamo essere pronti noi a confutarli questi non argomenti. E quindi dobbiamo assolutamente, questo è il compito che si propone anche questa trasmissione da sempre, sapere quello che passa il convento dell'informazione mainstream, non certo per fare pubblicità all'informazione mainstream, ma per insegnare dov'è l'anello che non tiene. Ecco, quindi un po' lo scopo, non certo il sottoscritto che dica una parolaccia, insomma faccio lo spettacolo anch'io come tutti, siamo qui anche un po' narcisisticamente a divertirci, insomma. Ecco, questo detto, ricordatevi questa sera alle 21 Ligurian Que, proprio anche la nostra ascoltatrice prima ha ricordato l'appuntamento con Primo Canale. E poi c'è un'altra cosa che però è rimasta sul fondo del barattolo, di che cosa? Facciamo un po' di pubblicità della Nutella, perché qualcuno se ne sarà accorto. C'è la Nutella in dialetto, però ormai siamo al fondo del barattolo, cioè della trasmissione, ne parleremo in una prossima occasione, e ricordo anche che, come ho detto prima, dovremo affrontare anche gli esiti dell'assemblea del comitato per le lingue, la salvaguardia delle lingue in pericolo, e tra l'altro il marketing territoriale e il marketing della Nutella fa un tutt'uno, credo, anche con questo argomento. Benissimo, per ora Giovanni Polli vi saluta, buon dì da John Polli, buon proseguimento, martedì, venerdì, ore 14 fino alle 15, Radio Padania Libera, Lingue e Dialetti. Arvezze! Avete ascoltato Lingue e Dialetti,